Da oggi una nuova rubrica del Partito Democratico, sezione Sono non attese. Federica Midena ha incontrato Francesca Zottis. Vediamo. Primo appuntamento oggi con la dottoressa Francesca Zottis, segretaria del Partito Democratico. Buongiorno dottoressa. Buongiorno a tutti. Oggi siamo venuti qui per parlare di manovra finanziaria che è ormai alle porte della sua approvazione. Speriamo, speriamo sia alle porte, anche se è una manovra così per come l'abbiamo letta che lascia ancora molti scontenti. Nel senso che non va a effettuare diversi tagli lineari, ma non ha messo in moto ancora delle riforme che possono rilanciare effettivamente il nostro sistema economico. Obiettivamente i soldi che dobbiamo trovare sono molti, quindi i tagli vanno fatti, però si poteva anche effettuarli in modo diverso e probabilmente agire anche in tempi diversi qualche anno fa con delle riforme anche sulla macchina pubblica un po' più efficaci e un po' più efficienti. Vuole parlarci di quelli che saranno gli effetti sugli enti locali? Sugli enti locali è previsto un taglio tra questa manovra e quella precedente di 10 milioni di euro, quindi una cifra cospicua per quello che riguarda gli enti locali. E questo logicamente ha un effetto diretto su quelli che sono poi anche i cittadini, perché le prime cose che verranno tagliate saranno i servizi essenziali. Alcune cose le vediamo già, anche se non era ancora stata effettuata la manovra completa, ma erano stati tagliati comunque i primi 6, mi sono sbagliata prima, sono 6 miliardi, non 6 milioni, 10 milioni, per cui 6 miliardi più 4 di questa volta che fanno 10. Abbiamo visto con i servizi sociali anche a San Donà, ma sono degli effetti conseguenti proprio anche a limitatezze che purtroppo in questo momento anche le amministrazioni comunali hanno. Poi c'è un discorso di priorità che ogni amministrazione può scegliere, però effettivamente ci sono dei tagli molto importanti che vanno sulle tasche dei cittadini, anche perché non è stato messo in moto nulla per riuscire a dare maggiore autonomia anche agli enti locali. Il sistema di tassazione che è abbastanza autonomo negli enti locali non è sufficiente per riuscire comunque a garantire alla macchina degli enti locali il servizio dei servizi essenziali. Oltre a questo si poteva invece effettuare un taglio maggiore per esempio su quella che è la macchina centrale, per cui su quelli che sono i ministeri, e lì si sarebbero trovate parecchie risorse e si sarebbe andati a colpire anche dove c'è uno spreco, o su quelli che sono comunque il sistema di consulenze e il sistema anche delle dirigenze dei funzionari degli enti pubblici. Per quanto riguarda invece l'evasione fiscale, cosa prevede le manovra? Ma purtroppo quello che non prevede, perché dire che andranno in carcere chi evade, ma è limitato, nel senso che il carcere fa sicuramente paura a tutti quanti, però è abbastanza limitato quanto proprio l'introiettare risorse, cioè non permette questo di introiettare risorse tali per cui poi rilanciare l'economia. Invece si poteva, è vero che era già stato fatto un accordo con chi ha fatto rientrare i capitali dell'estero che hanno pagato un 5%, però tanti accordi sono stati rivisti, si poteva anche prevedere che queste persone pagassero almeno il 20% e che comunque si potevano colpire gli attuali evasori, visto che sembra che sappiamo che ci sono questi evasori, per riuscire a fargli pagare quelle che sono poi delle cifre che chi dichiara in modo leale, in modo trasparente il proprio reddito paga già. Quindi riuscire a farlo pagare anche a chi è evaso sarebbe sembrata una manovra abbastanza equa, cosa che invece questo non è. Un'altra materia molto importante è quella del diritto del lavoro e dei licenziamenti. Cosa prevede? Il problema è che qui, se passa questa manovra, viene data maggiore autonomia ai livelli locali di licenziare. E questo rimette in moto logicamente tutto un sistema sociale che attualmente invece vedeva una centralizzazione della tenuta anche del mondo del lavoro, e credo che questo fosse un vantaggio, in quanto dare localmente la maggiore possibilità di licenziamento vuol dire che c'è anche abbastanza discriminazione e autonomia anche delle singole entità locali poi di effettuare questo tipo di azioni, ma sono abbastanza pericolose, perché se una persona è sufficientemente onesta riesce comunque a gestire in modo
chiaro anche questo tipo di operazioni, dove possono esserci dei problemi anche semplicemente relazionali tra datori di lavoro e dipendenti, si potrebbero mettere in moto meccanismi abbastanza pericolosi. Credo che questa sia una materia che doveva avere una tenuta sociale nazionale e invece si vuole rivedere. Magari ne riparleremo in modo più approfondito la prossima volta. Le diamo l'appuntamento per la prossima puntata, sempre con la dottoressa Francesca Zottis.